parli. Siamo riusciti a trovare addirittura l'ispettrice del Triveneto FMA, cioè Figlie di Maria Ausiliatrice. È con noi Suor Gianfranca, lasciamo che sia lei a dare un saluto a chi ci ascolta da casa. Grazie mille, è la grande gioia di essere qui anche quest'anno e come primo compito mi hanno affidato di dare un saluto a tutte le persone, educatori, educatrici e giovani che non sono potuti essere qui oggi ma che sicuramente ci hanno accompagnato e so che in diretta potranno partecipare a questo momento, un appuntamento annuale che è sempre molto desiderato e ben preparato. È la gioia per gli educatori ma anche per molti giovani. Certo, Suor Gianfranca, vorremmo sapere da te, tu che sei un cuore salesiano, qual è stata l'emozione più grande nel vedere raccolti 5.000 giovani che saltano, ballano, cantano, gridano la loro gioia, la loro freschezza, la vitalità della loro età e allo stesso tempo sanno inginocchiarsi, stare in silenzio, raccolti in preghiera. Qual è l'emozione? L'emozione è grandissima, per me non è la prima festa, direi che di anno in anno c'è sempre qualcosa di nuovo, di bello, di ricco. Quest'anno, oltre al numero elevatissimo, direi che l'emozione è molto bella, molto profonda, proprio per questa capacità di fare festa nel vero stile salesiano, cioè saper ballare, saper incontrare l'amico e l'amica, darsi un abbraccio, ma soprattutto anche in questi momenti sapersi fermare, fare silenzio e saper anche adorare. Ecco, questi passaggi così veloci i giovani li sanno fare. C'è un clima che aiuta a questo e direi proprio che se ci fosse qui Don Bosco, e lasciami passare anche Madre Mazzarello, direbbero che i giovani oggi veramente sono dei ragazzi, delle ragazze in gamba e che è vero quello che Don Bosco diceva, che in ogni cuore di giovane c'è un punto accessibile al bene. E per noi educatori, ecco, ricordarci che dobbiamo amarli con il cuore di Don Bosco. Credo che questa sia l'emozione più grande che mi porto a casa. Grazie mille, Suor Gianfranca.